Buon inizio d'estate a tutti, io sono come sempre Valentina e anche questo mese torniamo con Qui Europa a voi Friuli. Questa volta mi sono tenuta vicino a casa e siamo in Irlanda con Davide Gessi, ovvero la persona che mi ha introdotto nel mondo dei friulani nel mondo. Ciao Davide! Ciao Vale, come va? Buonasera, buonasera a tutti. Ciao ciao. Senti Davide, che cosa ha portato il tuo spostamento sull'Isola Verde? Ma guarda, sono venuto, cosa era? Penso lontano, 2003, faccio dei lavori tipo sociali, ero venuto in Irlanda per un po' di anni. Era anche durante quasi il boom economico, quindi c'era anche una bella situazione qua lavorativa, tutto quanto. Poi anche mi piaceva un po', sai, l'ambiente, era molto dinamico, molto giovane, quindi era un bel ambiente per giovani, anche per spostarsi. Poi mi sono fermato qua in Irlanda dal 2003 fino al 2008, penso, 2009. Poi ho viaggiato un po', tornato in Italia, un po', sì, viaggiato in Australia per qualche mese. E ti dico, in Italia mi sono fermato un anno e mezzo, ho fatto alcuni corsi, però non mi trovavo più, non so, sai, quando vai via all'estero è un po' difficile tornare anche in Friuli. Ho pensato di tornare in Irlanda nel 2010, gennaio 2010, e ormai sono qua, sì, ancora altri 13-14 anni. Mia moglie è irlandese, lavoro in una ditta dove si fa fintech. E niente, quindi mi sono fermato qua, ormai stabilito qua. Poi, come dicevo sempre, il Friuli è bello sempre tornarci, pure dal punto di vista, penso, lavorativo, anche come livello, ma a questo punto penso di essere ormai full Irish. Sì. E tu sei stato il fondatore a suo tempo del Focolare Furlan d'Irlanda. Nato quasi, allora, era nato quasi, non dico per gioco, ma ci eravamo trovati con altre tre persone a guardare il partito dell'Udinese. Abbiamo scoperto, conoscevo altri due friulani che erano in Irlanda. Abbiamo detto, perché non cominciamo? Siamo quattro qua, altri due conosco io, poi magari, sai, 6-7, magari, perché non facciamo anche il focolare? Anche per dare l'idea era quella di proporre se il Friuli all'Irlanda, però anche a livello, sai, magari c'è ancora un po' l'idea, anche come dare sbocco per qualche azienda, sai, specialmente per quanto riguarda il turismo, enogastronomia. C'era questo duplice scopo di promuovere il Friuli sia a livello turistico, a livello culturale, però anche magari se si poteva essere una testa di ponte, magari per qualche azienda, per fare qualche promozione. Ma allora, ho viaggiato al Fogorlar, all'Istituto di Cultura di Dublino, ho fatto un bel incontro, mi visi che era anche venuto un ambasciatore, ma comunque è stato una belle feste, l'ente turismo del vino, l'era venuto su, abbiamo fatto una bella presentazione, che dall'Istituto di Cultura contentissimi, anche perché mangiate, bevute, formati, vini, per tutto Furlan, quindi è stato un bel evento. Dopo abbiamo fatto anche un bel evento in Trinity College, dedicata a Pasolini, anche quello abbiamo avuto un bel successo. Dopo abbiamo fatto, che quello era tra i primi 2 anni, dopo abbiamo fatto un altro evento dedicato ad Aquilea, le città d'Aquilea, col signore Petiziol, e dopo ci abbiamo fatto. E dopo qualche altri incontri, dopo anche col Covid, tante gente è tornata in Italia, qualche dunque è là, magari di un'altra banda in Australia, sono là svia, come saresti di chiatà, sentiamo magari una volta, vi ho di trascosin, e vi ho di proponi anche qualche cosuta dal Friuli, in Irlanda. Ecco. Speriamo, speriamo. Se ci fossero delle persone dal Friuli Venezia Giulia che vengono, in particolare Friuli, che vogliono dei consigli, delle raccomandazioni o comunque qualunque cosa, come possono contattare il Focolare? Ma la maniera forse più facile per noi, anche penso per tanti, magari tramite la nostra pagina di Facebook, ci possiamo mandare un messaggio, quella casella si inbox di Facebook, sempre monitorata da me e da un altro ragazzo, da Claudio, quindi cercando di rispondere entro un paio di giorni, qualora possibile, e lì diamo tutte le informazioni alle persone che vogliono sì, venire in Irlanda, magari anche qualche dritta, perché se non è proprio facile, non è così facile come è Sì. stato magari per noi 10-15 anni fa spostarsi in Irlanda. Adesso, bene o male, bisogna essere un po' preparati, bisogna sapere l'inglese anche abbastanza bene e comunque avere già un lavoro, anche perché anche a livello
affitti, di costi, è cambiata tanto da quando sono arrivato io la prima volta. Cioè, Tu hai anche comunque continuato, insomma, a dedicarti alla comunità non solo friulana in questo caso, ma alla comunità italiana più in c'è generale. stata la possibilità, guarda, è stato introdotto tra l'altro da una persona, Claudio del Fogolar Furlan, e mi ha detto: guarda che c'è questo mio amico, sta facendo l'IST, apre il Comites, che sarebbe il comitato degli italiani all'estero, una sorta, diciamo, di quasi di rappresentanza o comunque di punto d'incontro tra l'ambasciata, tra il consolato e le persone. Quindi cerchiamo di, anche in questo caso, di promuovere eventi, di capire quali sono le necessità, i bisogni della comunità italiana. Qua in Irlanda si cerca di relazionare un po' con l'ambasciata, un po' con gli studi di cultura, si organizza eventi come ultimamente abbiamo promosso un corso italiano, una scuola di italiano per i bambini, magari altre cose, sai, culturali. Ci sono ancora un po' di eventi nella pipeline, si cerca sempre di fare qualcosa per chi è arrivato dopo, comunque. Perfetto, Davide, ti ringrazio per il tempo che ci hai dedicato. Figurati, grazie a te Speriamo per la di chiacchierata. ritrovarci tutti quanti insieme con altre persone qua a Dublino e nel frattempo vi saluto e come sempre qui Europa, a voi Friuli. Ciao, mandi a tutti quanti.